Corsa di Palermo Quarta corsa di Palermo Gara centrale in 4 al via Favori al gioco per il numero 5 Poggio si va allo stacco I cavalli affrontano la retta di fronte E si va Si va in questo istante con l'ottima partenza Di Poggio che contiene Orgoglioso P In grado comunque di ritagliarsi spazio In scia mentre c'è l'errore Dei Nuvolari di Stra Cavallo come ben noto Abbastanza alterno Ma di grandi mezzi Oggi evidentemente non è la giornata giusta Ed il cavallo ha sbagliato E si trova ormai ad una ottantina di metri Dal terzetto Dei cavalli di testa Non ce ne sono altri Poggio, Orgoglioso P E Lester Pigot Vedete Nuvolari di Stra Non vuol proprio saperne di prendere il trotto E finisce squalificato Dunque sfuma l'unico motivo degno di interesse di questa corsa Che adesso diventerà probabilmente una marcia di trasferimento Con Poggio, Orgoglioso P E Lester Pigot Se la prende abbastanza comoda Adesso praticamente non ha più avversari 44,7 44,8 Per i primi 600 metri Evidentemente non ha alcuna intenzione Al contrario di come è accaduto l'ultima volta Di stampare qualche misura interessante Pensa soltanto a portare a casa il bottino Un bottino che fino a questo momento Sembra facilmente conseguibile Primo chilometro addirittura sul piede del 17 Appena scarsi Quindi si va molto piano Con Poggio, Orgoglioso P E poi Lester Pigot C'è una estemporanea Devo dire Attacco di Orgoglioso P Che forse Vedendo Lester Pigot in difficoltà Vuole provarci Ma insomma Sembra che Natale Cintura Non dovrebbe avere problemi Adesso Natale Cintura dice Basta Abbiamo scherzato finora Ora me ne vado E così chiede a Poggio di allungare E Poggio lo fa immediatamente Lasciando sul posto Orgoglioso P E staccando da dominatore Come peraltro la carta diceva Dunque Netto Nettissimo Il successo di Poggio Nei confronti di Orgoglioso P E più lontano Al terzo posto Lester Pigot Dunque Corsa davvero di contenuto Ben poco appariscente Poggio Ha vinto facile facile 1,30 alla quota Natale Cintura Allenatore e guidatore I colori sono quelli Della signora Antonina Quartararo Secondo Orgoglioso P Terzo Lester Pigot Falloso Nuvolare di Stra In numeri 5,7,3 L'ordine d'arrivo Ufficioso Ma molto probabile Della quarta corsa Di Palermo Poggio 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 Poggio